Firenze è una delle città più iconiche d'Italia. Insieme a Roma e Venezia è tra le mete più conosciute e amate nel mondo. La sua fama è legata indissolubilmente al Rinascimento e ai grandi geni dell'arte che qui hanno vissuto e creato opere immortali. Tra i luoghi più conosciuti vi sono il Museo degli Uffizi, colmo di straordinarie opere d'arte, la Cattedrale di Santa Maria del Fiore, con le sue incredibili cupola, ma anche Ponte Vecchio, Santa Croce, San Miniato al Monte e le Cappelle Medicee. Ma esiste una Firenze meno conosciuta, fatta di dettagli nascosti, piccoli manufatti e angoli più nascosti, tanto nei luoghi simbolo della città quanto nei percorsi meno battuti del turismo contemporaneo. In questo nuovo episodio di Luoghi dal passato, il podcast di The History Tales, andremo proprio alla scoperta di questi angoli meno conosciuti o di storie poco note, ma comunque suggestive e cariche di memoria. Se ancora non l'avete fatto, vi invitiamo a iscrivervi al canale e a seguirci sui nostri profili social per non perdere i prossimi viaggi nel tempo. In descrizione troverete tutti i link utili, compresi quelli per sostenerci e contribuire alla crescita del nostro progetto. Tra le strade di Firenze, così come in quelle di Roma, Napoli e molte altre città italiane, si nascondono piccoli tesori che raccontano storie sorprendenti. Uno di questi si trova in via Giovanni da Verrazzano, nei pressi dei civici 6-7, a pochi passi da piazza Santa Croce. Si tratta di un'epigrafe antica incisa su una lastra che tramanda un evento curioso e poco noto, ma mai così azzeccato visto che il 2025 è anno giubilare. La traduzione di questa epigrafe dice: a eterna memoria sia noto chiaramente a tutti coloro che leggeranno questa lastra che l'Onnipotente Dio nell'anno del Signore nostro Gesù Cristo 1300 concesse una grazia speciale ai cristiani. Il Santo Sepolcro, che era stato occupato dai Saraceni, fu riconquistato dai Tartari e restituito ai cristiani. E nello stesso anno Papa Bonifacio concesse una solenne remissione di tutti i peccati, cioè delle colpe e delle pene, a tutti coloro che si recavano a Roma. Molti perfino di questi stessi tartari si recarono a Roma per ottenere la suddetta indulgenza e vi andò anche Ugolino con la moglie. Ma chi era questo Ugolino? Probabilmente si tratta di Ugolino da Parma, podestà di Firenze negli anni 90 del 200, che avrebbe lasciato testimonianza di un pellegrinaggio a Roma in occasione del primo giubileo indetto da Papa Bonifacio VIII nel 1300. Secondo quanto riportato, durante quel pellegrinaggio avrebbe assistito a un evento eccezionale, l'arrivo di alcuni tartari giunti anch'essi a Roma per ottenere l'indulgenza. Gli stessi tartari che, a suo dire, avrebbero partecipato alla liberazione del Santo Sepolcro di Gerusalemme dall'occupazione islamica. Ovviamente è un falso, si tratta di una storia affascinante, ma anche decisamente inverosimile. È evidente che si tratti quindi di un racconto leggendario o frutto di un'interpretazione errata che solleva molte domande. Cosa vide davvero Ugolino a Roma? A cosa assistette? O cosa credette di aver visto? E come nacque questa narrazione così ricca di elementi storici, religiosi e simbolici? Insomma, un piccolo frammento di pietra capace di aprire una finestra su un mondo fatto di fede, viaggi, misteri e memorie distorte. Non potevamo poi realizzare questo video senza includere uno degli elementi più iconici del Medioevo italiano, le torri medievali. Simbolo di potere e prestigio delle famiglie più influenti, iniziarono a essere costruite a Firenze a partire dall'undicesimo secolo. Ancora oggi, passeggiando per le vie del centro, se ne incontrano molte, in condizioni più o meno originali. Sono le ultime testimonianze degli antichi palazzi fortificati e delle enclave familiari o consorterie che nel Medioevo disegnavano la mappa urbana non solo di Firenze, ma anche di molte altre città italiane. Con il passare del tempo, le severe architetture medievali lasciarono il posto alle più armoniose forme di Rinascimento e dell'età moderna. Basti pensare a edifici come Palazzo Medici, che segnarono un cambiamento profondo nello stile e nella funzione dell'architettura residenziale urbana. Alcune torri furono inglobate in queste nuove strutture, altre abbattute, eppure molte sono sopravvissute, tra le ultime testimonianze del passato medievale della città. Le torri fiorentine, come molte altre in Italia, sono prevalentemente a pianta quadrata e impreziosite da elementi decorativi in marmo o pietra, che possono includere fregi, statue, decorazioni e, ovviamente, gli stemmi familiari. Un esempio molto interessante si trova nei pressi della Basilica di Santa Croce, lungo l'attuale via che conduce verso l'Arno. Si tratta della Torre Alberti, costruita dalla potente famiglia Alberti, un tempo residente in questa zona.
Qui nel Medioevo sorgevano le mura del secondo cerchio cittadino, edificate nel XII secolo. Abbiamo scelto questa torre non solo per la sua storia, ma anche per alcune caratteristiche uniche. Presenta infatti una pianta trapezoidale piuttosto rara e una splendida loggia quattrocentesca, sorretta da sottili colonne, i cui capitelli ospitano lo stemma degli Alberti, quattro catene d'argento che si uniscono al centro di un anello. La torre risale alla fine del XIII secolo, fu commissionata e mantenuta dagli Alberti fino al 1759, anno in cui passò alla famiglia Mori Ubaldini Alberti, insieme anche ad altre proprietà. Oggi la torre appare scapitozzata, ovvero priva della sua altezza originale. Alcune monofore, finestre ad arco singolo, sono state murate e le tamponature sono ancora visibili. Inoltre l'intonaco è andato perduto e sopra la loggia è stato aggiunto un terrazzo moderno. Lo stemma della famiglia, purtroppo, è in condizioni non ottimali, ma resta ancora leggibile e affascinante. Nel corso dei secoli, infatti, la torre ha subito numerose perdite di elementi originali, ma anche restauri. Uno dei più significativi avvenne in occasione della visita di Hitler a Firenze nel 1938, quando l'intonaco fu rimosso da questo e altri edifici per mostrare la pietra autentica delle costruzioni medievali. Girovagando per il centro di Firenze, alzando lo sguardo, è facile imbattersi in targhe, stemmi e iscrizioni che decorano le facciate degli edifici. Molti di questi elementi fanno riferimento alle antiche corporazioni di mestiere attive in città già dal XII secolo. Le corporazioni, presenti in gran parte dell'Europa medievale fin dall'undicesimo secolo, avevano lo scopo di tutelare i membri di una stessa professione, regolando l'attività attraverso appositi statuti, vere e proprie leggi interne che disciplinavano l'attività e il mestiere. A Firenze le corporazioni erano divise in arti maggiori e minori, in base al loro peso economico, al prestigio sociale e all'influenza politica. Tra le arti maggiori troviamo ad esempio l'arte dei mercanti, quella dei giudici e notai, l'arte del cambio, della lana, della seta, dei medici e speziali, dei vaiai e pellicciai. Queste corporazioni non avevano solo un ruolo economico, ma anche un forte impatto sulla vita sociale e politica della città, come testimoniano ancora oggi alcune architetture fiorentine. Un esempio emblematico è il Palazzo dell'Arte della Lana, a pochi passi dal Duomo. Costruito nel XIII secolo, divenne sede della corporazione all'inizio del XIV. Sulla facciata si possono ancora vedere gli stemmi dell'arte, la Newsday con la bandiera di Firenze e alcune iscrizioni che ricordano la fondazione del palazzo. Una di queste dice 1308, indizione settima, 11 settembre, Casa e Curia dell'Arte della Lana della città di Firenze. Nel 1770, con la soppressione delle corporazioni, il palazzo passò alla parrocchia di Orsan Michele. Dopo vari passaggi di proprietà, nel 1903 divenne sede della Società Dantesca Italiana, che restaurò l'edificio e vi aggiunse nuovi corpi. Come già anticipato, gli stemmi delle arti sono disseminati ovunque. A pochi metri, in via Calimaruzza, si può ammirare lo stemma dell'arte di Calimala, ovvero dei mercanti, una delle più potenti. Un'aquila che artiglia un torsello, cioè una balla di tela o lino. Proprio qui, alla fine del Trecento, venne costruita la sede dell'arte, che in precedenza si trovava nella torre del Cavalcanti, a di fronte al Mercato Nuovo. L'influenza della corporazione fu tale che le si devono importanti edifici come il Battistero di San Giovanni, la chiesa di San Miniato al Monte e molti altri. Il nome Calimala deriva dall'omonima via dove vi si concentravano le botteghe e i fondaci dei mercanti, ma l'etimologia resta incerta. Potrebbe derivare dal latino callis mala, strada cattiva, o callis maia, strada grande, o meno probabile dal greco kalos mallos, bella lana, secondo un'interpretazione data da Dino Compagni. Uno dei luoghi simbolo delle arti fiorentine è sicuramente la vicina San Michele, che divenne luogo privilegiato di rappresentanza per le corporazioni. Situata vicino alle sedi e alle botteghe degli artigiani, la chiesa era infatti sotto la loro protezione. All'interno e all'esterno si trovavano statue e tabernacoli commissionati da ciascuna arte. Si vedono ancora oggi. La struttura stessa della chiesa è particolare. Originariamente era una loggia adibita a mercato del grano, costruita nel 200 e attribuita ad Arnolfo di Cambio. Al suo interno si trovava l'immagine della cosiddetta Vergine del Grano, ritenuta miracolosa.
Dopo l'incendio che distrusse la loggia all'inizio del 300, l'edificio venne ricostruito, mantenendo sia la funzione economica che quella devozionale. Nel 1404 la signoria stabilì che le arti, a cui erano stati assegnati 14 pilastri esterni, ricollocassero entro 10 anni le statue dei rispettivi santi protettori. Oggi si possono ammirare solo le copie. Gli originali sono custoditi nel Museo di Orsanmichele. Tra le statue più note troviamo San Marco e San Giorgio di Donatello, rispettivamente per l'arte dei linaioli e rigattieri e per quella dei corazzai e spadai, San Luca di Giambologna per l'arte dei giudici e notai e San Giovanni Battista dell'arte di Calimala, ovvero dei mercanti. Noterete che alcune statue sono in marmo, altre in bronzo, una differenza che rifletteva le possibilità economiche delle varie corporazioni, poiché il bronzo era ovviamente molto più costoso. Ci spostiamo quindi in piazza San Lorenzo, che prende il nome dall'omonima e celebre chiesa. Questo luogo è noto soprattutto per ospitare le tombe delle famiglie Medici e dei loro consorti, custodite nella basilica fino all'estinzione della dinastia nel XVIII secolo. Ma oggi non ci soffermiamo sulla chiesa, bensì su un'altra presenza importante della piazza, la statua di Giovanni delle Bande Nere, Giovanni de' Medici, padre del primo Granduca di Toscana, Cosimo I, e celebre condottiero del Rinascimento. Della sua vita breve ma intensa, trascorsa sui campi di battaglia, abbiamo già parlato in un nostro video. Giovanni morì nel 1526, nei pressi di Mantova, e lì fu sepolto. Tuttavia, il figlio Cosimo desiderava riportare le spoglie del padre a Firenze e, in vista di questo intento, commissionò una statua commemorativa al celebre scultore Baccio Bandinelli tra il 1540 ed il 1542. La statua raffigura Giovanni in armatura romana, seduto e con in mano il bastone del comando. La posa seduta, piuttosto insolita per una figura militare, era dovuta alla sua destinazione originaria. Doveva infatti essere collocata all'interno della Basilica Laurenziana. La vicenda della statua però fu tutt'altro che lineare. Alla morte di Bandinelli nel 1560 l'opera era ancora incompiuta. Nel frattempo Cosimo I rinunciò a riportare il corpo del padre a Firenze. La statua fu quindi trasferita nel 1592 nella sala grande di Palazzo Vecchio, mentre la base monumentale rimase a lungo nella cappella Neroni della Basilica di San Lorenzo. Fu solo nel 1620, per volontà di Cosimo II, che il basamento venne spostato all'angolo della piazza, diventando noto come la base di San Lorenzo, come ancora oggi si può leggere nell'iscrizione ottocentesca. La statua invece rimase relegata a Palazzo Vecchio fino al 1850, quando finalmente fu collocata sul basamento in piazza. Spostiamoci davanti ad uno dei monumenti fiorentini più celebri al mondo, ma tuttavia con una storia che molti ignorano. Stiamo parlando della cattedrale di Santa Maria del Fiore, uno dei simboli indiscussi di Firenze e capolavoro dell'architettura rinascimentale. La sua imponente cupola, firmata da Brunelleschi, ma anche le eleganti campanile di Giotto, rappresentano al meglio le innovazioni artistiche e tecniche dell'epoca umanistica. La cattedrale sorge sui resti dell'antica chiesa di Santa Reparata e la costruzione dell'attuale edificio iniziò nel settembre del 1296 su progetto di Arnolfo di Cambio. Nei decenni successivi, numerosi artisti di spicco si avvicendarono nella direzione dei lavori. Tra questi, Giotto, che negli anni 30 del Trecento curò appunto la costruzione del campanile, impreziosendolo con raffinati marmi policromi. Non mi soffermerò qui sull'intera lunga vicenda costruttiva della chiesa, anche perché vogliamo parlare di dettagli meno noti e per questo motivo porterò alla luce proprio un aspetto particolare molto sorprendente. La facciata attuale della cattedrale non è medievale. Nonostante si armonizzi perfettamente con lo stile del campanile e dell'intera struttura, la facciata è in realtà un'aggiunta tardo-ottocentesca. In origine, infatti, la facciata era in pietraforte, simile ad altri edifici fiorentini come San Lorenzo che abbiamo appena visto, e presentava alcune sculture di pregio. Tuttavia, fu demolita nel 1587, senza poi essere sostituita da un'altra,
Un concorso fu indetto, ma non produsse un vincitore. Pochi anni dopo, Ferdinando II dei Medici affidò un nuovo progetto a Giovanni Antonio Dosio, ma anche questi lavori si interruppero nel 1639, lasciando la facciata incompiuta per oltre 2 secoli. Fu solo con l'Unità d'Italia, nel 1861, che il progetto riprese vigore. Dopo ben 3 concorsi e numerose polemiche, venne scelto il disegno neogotico di Emilio De Fabris. I lavori iniziarono nel 1870 e si conclusero nel 1883 con ulteriori problemi e polemiche. La facciata venne infine inaugurata solo nel maggio del 1887 e da allora la vediamo in tutto il suo splendore di marmi policromi. All'interno della cattedrale, nella controfacciata, si trova un'opera altrettanto affascinante che spesso sfugge allo sguardo frettoloso del turista. Un orologio liturgico dipinto da Paolo Uccello tra il 1443 ed il 1444. Realizzato con un effetto che lo fa sembrare scolpito nel marmo, è diviso in 24 spicchi numerati con numeri romani, secondo il sistema dell'ora italica. L'ora italica, in uso dal XIV secolo, suddivideva il giorno in 24 ore, a partire dai vespri. La mezzanotte moderna corrispondeva quindi al tramonto. L'orologio veniva quindi regolato più volte l'anno per seguire il ciclo solare. Una lancetta dorata, unica parte moderna, si muove in modo particolare, ovvero in senso antiorario, poiché segue l'ombra di una meridiana. Nei 4 angoli del quadrante si trovano 4 teste maschili, probabilmente rappresentazioni degli evangelisti. Sebbene manchino i simboli canonici, si pensa che l'artista abbia tratto ispirazione dalle loro iconografie: il leone per Marco, l'angelo per Matteo, il bue per Luca e l'aquila per Giovanni. L'ultima tappa del nostro itinerario si trova a pochi chilometri dal centro storico di Firenze, ma vale assolutamente la deviazione. Siamo infatti al Museo Stibert, un vero e proprio gioiello nascosto tra le colline fiorentine. Il museo ha sede nella Villa Stibert, antica dimora ottocentesca della famiglia omonima. La straordinaria collezione che ospita si deve in particolare a Frederick Stibert, figlio di un ufficiale britannico, Thomas Stibert, e della toscana Maria Rachele Candida Aurora Cafaggi. Collezionista raffinato, visionario e dallo spirito cosmopolita, Frederick aveva una passione smisurata per le armi e le armature, che lo portò a creare una delle raccolte più incredibili al mondo. Il museo conserva infatti pezzi unici databili dal 500 in poi, provenienti da Europa, Medio Oriente e Estremo Oriente. Elmi, corazze, sciabole, armature cerimoniali e da battaglia riccamente decorate. Ma al di là dell'inestimabile valore della collezione, la visita al museo è un'esperienza affascinante anche solo per la villa stessa, con i suoi interni sontuosi e dallo stile eccentrico e teatrale. Ogni stanza è un mondo a sé, con scenografie in cui cavalieri europei e asiatici sembrano pronti a sfilare da un momento all'altro. Altre sale conservano invece arredi originali, mobili antichi, affreschi, dipinti e decorazioni che risalgono anche al Medioevo. All'esterno, il parco romantico in stile inglese completa la visita con il suo fascino e con i suoi scorci suggestivi, ed i monumenti curiosi come il tempietto in stile egizio che si affaccia su un piccolo laghetto. Insomma, un luogo fuori dall'ordinario dove la storia, l'arte e il gusto per il collezionismo si intrecciano in modo sorprendente. Una tappa che senza dubbio non lascia spazio alla noia. Concludiamo così questo nostro breve viaggio tra le vie di Firenze. Se vi è piaciuto questo video vi invitiamo a lasciare un like, ad iscrivervi al canale e ai nostri account social per rimanere aggiornati sulle novità e per non perdervi i prossimi video. Trovate tutto nel box informazioni qui sotto. Alla prossima!